le giornate intorno alla Pentecoste vedono una Lignano invasa da turisti, soprattutto austriaci, tedeschi, molto giovani, che diciamo mettono, fra virgolette, a ferro e fuoco la città. Una città ostaggio dei festeggiamenti dei giovani austriaci da decenni. Questo è il concetto espresso dal consigliere regionale della Lega Maddalena Spagnol parlando di Lignano e la Pentecoste. Hanno anche trovato una località, insomma, che accetta sostanzialmente questo tipo di situazione. Se bisogna fermare questo tipo di turismo, lo si ferma, no? Allora bisogna capire il bilanciamento degli interessi tra chi comunque ritiene che questo sia un turismo comunque per qualche giorno accettabile e chi invece non lo ritiene. Però se come dire, non fosse condivisa l'idea di non accettare questo tipo di situazioni non ci sarebbero. L'esponente della Lega punta il dito contro questa invasione che mette a dura prova la tranquillità dei turisti canonici e degli stessi residenti. Nonostante lo stesso colore politico, la Spagnolo di certo non esalta l'operato di Lignano e della sua amministrazione che non può a suo dire vantarsi di aver fatto meglio dell'anno scorso, perché questo non significa aver fatto bene, nutrendo dubbi sulla necessità di essere ogni anno teatro di questo pericoloso spring break. Una cittadina sostanzialmente, soprattutto la sera, consegnata a tutti questi ragazzi, credo che, ecco, che non, a tanti non vada bene, ad alcuni però va bene. Sono anche tanti gli esercizi pubblici, gli alberghi, gli appartamenti che non vengono allocati in queste giornate perché si sa che poi si trovano, insomma, pessimamente condotti. Io credo che sia necessario, insomma, fare un po' un bilancio, no, di pro e contro e anche, insomma, capire che dobbiamo ancora fare molto per eliminare ancora questa situazione, perché meglio degli anni scorsi, però direi non bene.